Siamo a quello femminile perché anche qui c'è stata una giornata di grande successo. E sono 5. Stiamo parlando del numero delle vittorie consecutive ottenute da Roberto Genta, rafforza la sua posizione. Tutti i riflettori sono puntati sulla partita di domenica prossima contro il Milan, che sarà ospite a Bolzano. Comincia a diventare interessante, visto che ci troviamo al terzo posto oggi. Il Milan deve recuperare la partita che oggi era ferma, che recupera mercoledì, ma questo ci porta sempre insomma, a sorridere di domenica in domenica. Tornando alla partita, il primo tempo si è chiuso sullo 0-0 con il Ravenna che ha gettato alle ortiche un paio di ghiotte occasioni da gol. In difesa, a causa l'assenza di Marion Steinhauser e Veronica Kofler, è toccata Desiree Righi assieme alle compagne Oberlechner, Mittermeier e Mulmeter tenere a bada gli attaccanti del Ravenna. Le altoatesine hanno senza dubbio sofferto l'aggressività del Ravenna, che però è mancato in fase conclusiva. Ma in realtà non ci possiamo più nascondere, però dall'altra parte dobbiamo pensare che abbiamo ancora delle partite molto importanti, abbiamo il Cervi e abbiamo anche il Milan. Io voglio dire una cosa legata a questa partita: chi ha visto la partita ha visto una doppia faccia della nostra formazione, un primo tempo direi molto scialbo, un primo tempo dove non è uscito il carattere veramente forte della nostra formazione e così non avremmo sicuramente portato via i punti che alla fine invece siamo riusciti a portare via. Nel secondo tempo il mister inserisce nel roster la gardenese Pruger, cambia anche la disposizione della difesa e la squadra si è fatta più incisiva fino ad arrivare al 73esimo con il gol firmato Steffi Regatti, realizzato con una punizione dal limite. Sì, la mia forma al momento è abbastanza bene, mi sto allenando bene, do sempre tutto all'allenamento e spero di giocare anche col Milan bene, sì, quello che gioco è di giocare bene. A questo punto non c'è più stata storia e il CF su Tirol ha fatto bottino pieno. Ancora pubblicità, tra poco.